Salve a tutti, io sono Angelica e con Ugo continuiamo a parlare sempre di manutenzione 4.0. Oggi affrontiamo il discorso da un punto di vista dei parametri da monitorare per poter applicare azioni poi di manutenzione 4.0. Dimmi di più, Ugo. Ciao a tutti. I parametri dipendono naturalmente dalla natura del macchinario e possono essere di tipo diverso, di natura completamente diversa. Posso monitorare temperature, ad esempio un refrigerante, se si riscalda in maniera anomala vuol dire che da qualche parte viene prodotto calore in maniera anomala, ad esempio in, non so, un asse di una macchina CNC. Questo asse sforza in maniera anomala, scalda di più lubrificante e di conseguenza posso tenerlo come primo campanello di allarme. Simile o complementare a questo segnale potrebbe essere l'assorbimento di corrente. I miei azionamenti, i miei driver assorbono in determinate condizioni un picco di energia che solitamente non avviene. Questo è un segnale che può far accendere un ulteriore campanello di allarme. Magari unito alla temperatura ci può dare un doppio feedback su un fenomeno anomalo. Mettere insieme dati diversi di macchinari e può essere fatto anche con macchinari diversi, quindi avere un sinottico di parametri di più macchine? Sì, naturalmente non di diversa tipologia, la stessa tipologia di macchine, magari di tipi differenti o di marche differenti, può essere monitorata allo stesso modo e, perché no, se c'è un algoritmo condiviso, reperire dati da più macchine, quindi avere un bacino di dati molto maggiore e addestrare un unico modello e poi stendere questo modello su più macchine. Questo è per esempio un tipo di strategia che viene detta tra l'altro il famoso continuous learning, quindi il mio modello viene continuamente alimentato da dati e continuamente migliorato. Un altro approccio potrebbe essere quello di seguire serie temporali dei dati, quindi il trend del mio consumo energetico. Ad esempio, se per fare la stessa produzione consumo sistematicamente in più, vuol dire che, non so, il mio driver sta per qualche motivo assorbendo più energia, perché i pezzi si stanno usurando e quindi faccio più fatica a tagliare, per esempio, un utensile. E quindi questo tipo di approccio non è più basato su soglie e picchi o assorbimenti anomali, ma sull'analisi di un trend. Per esempio, analisi vibrazioni è un altro caso. Anche sulle vibrazioni si apre un universo infinito. E anche le vibrazioni posso analizzare il trend o le singole vibrazioni nel tempo? Assolutamente, in questo caso magari si analizzano i trend delle armoniche, delle vibrazioni. Se le mie armoniche si stanno spostando, hanno una deriva, vuol dire che il mio sistema, che può essere un componente, che può essere il telaio, che può essere un motore, sta vibrando in maniera diversa, in maniera differente da quello che fa solitamente. E quindi anche qui primi campanelli di allarme. Sta vibrando perché il motore è andato fuori asse e quindi vibra in maniera anomala perché in alcuni punti non è più perfettamente in asse. Sta vibrando in maniera anomala perché si sono sganciate o si sono allentate magari due viti di fissaggio e quindi anche in questo caso fa un movimento che inserisce nuove vibrazioni. I cuscinetti, anche le strategie di analisi di questi dati, i mezzi con cui si analizzano sono tantissimi. Posso utilizzare per esempio un microfono che ha i suoi pro e i suoi contro. In un ambiente rumoroso il microfono ha un sacco di rumore, però paradossalmente è particolarmente indicato per i cuscinetti, che sono un elemento piccolo e localizzato e non per come sono fatti in maniera proprio costruttiva, fisica, non espandono le vibrazioni al sistema che gli sta intorno e quindi un'analisi con microfono è molto più utile piuttosto che con un accelerometro, perché il microfono sente subito il rumore, in quel caso i cuscinetti a sfera hanno un rumore nettamente diverso, quindi anche in questo caso una conoscenza della macchina, una conoscenza del processo fa scegliere la strategia migliore. Una volta collezionati i dati è possibile su di questi costruire una strategia.
Senti, l'ultima domanda, per quanto riguarda invece l'integrazione con i MES e l'ERP, come funziona la tecnologia IoT e come può migliorare anche nelle strategie di manutenzione? È un po' figlio dei discorsi che abbiamo fatto nei primi video. Innanzitutto, se diminuisco i fermi macchina, naturalmente facilito la vita dei MES e degli ERP che hanno una pianificazione più fedele, considerano di fatto le macchine sempre occupate. E dall'altro lato, naturalmente, macchine che non si rompono o che non hanno bisogno di fermi macchina non esistono, e quindi il fatto di sapere, magari in anticipo, perché la mia manutenzione non è più programmata, seppur in maniera dinamica, ma è addirittura predittiva, mi consente consente ai MES e agli ERP una pianificazione ancora più fedele, perché sapendo in anticipo quando saranno i fermi macchina, potranno pianificare in maniera ancora più precisa la produzione, quindi non occuperanno quella specifica macchina settimana prossima se sanno che è pianificato un fermo macchina per manutenzione, o ancora meglio indicheranno all'operatore quando fare manutenzione magari alla fine del turno per evitare che il giorno dopo ci sia un fermo macchina, e quindi in questo caso l'integrazione migliora di molto la qualità della produzione in termini soprattutto di costi temporali, quindi di fermo macchina. Bene, grazie Ugo, grazie a tutti e al prossimo video concludiamo il percorso sulla manutenzione 4.0 cercando anche di approfondire uno dei casi studio dei nostri clienti che hanno utilizzato la piattaforma di Zerint. Grazie a tutti e nei sondaggi sui nostri social cerchiamo di coinvolgervi anche nelle prossime domande. Grazie a tutti. Ciao a tutti!